Ah, Carolì, è proprio vero. Che? A Natale siamo tutti più buoni. Alla fine ci hanno assunti. Chi è assunto? Tu. Sono sempre stato Carolina, chi è stato assunto? Ehi, non iniziamo. Tu sei Carolina, ma sei stata assunta. Ma che significa? È come se dicesse tu sei Raffaele, però sei stato Giovanni. Che vuol dire? Io non so se sei scema tu o io che mi ostino a farti capire le cose. Senti, era già stamattina, Austino, che mi sta le quinto pulito. Ostino. Chi è Austino? mo? Ostino, tu non capisci niente. Da quando lavoro da pelliccia cerco di essere un po' più cortese. Un po' di cortesia, non guasta mai. Cortesi, finite sta zitto, comunque, lo sai che Pelleccia compie un anno? Wow, bello, ci mi regala una tutina. Come fa catutino? Scusa, cosa regalo quando uno fa un anno? Ma che sta, sei che creo creatura? Ma mo Furni, che stai facendo? Però che addobbe, che non mi scappa. Ma sì. questo è albero. No, quelli che teniamo a casa. L'albero dei palluccelli appesi là. Solo labbra da ne pallucciare la pezza, Solo là. Guarda, c'è un cliente! Buongiorno, cercavo un regalo. E me l'hai trovata? Ma che cosa? Un regalo. Ma oggi in verità vi volevo chiedere un consiglio. Ma consigli già sta la via dei feste, però vuoi chiedere a me. Sabello, voglio complimenti per il vostro entourage, anche se non lo fate voi. No, tecnicamente mi servirebbe un consiglio, devo fare il regalo per Natale alla mia ragazza. E lasciala! Ma come l'assala? Io devo fare un bel regalo. Azz, un regalo meglio di questo. Ma voglio, ma quando? Ma che la vogliono mettere 4 case, 7 villette? Io ci vengo a stare, ci fanno un bello regalo. Io la voglio colpire. Caroli, piglia mazzo. Che è la bandiera? No, chissà che te la vuole colpire. Ma sei poco romantico, non capisci niente. Chi l'è innamorato la vuole colpire con un qualcosa di bello. Mica come te con una Natale passato mi hai regalato i calzettini e spugni. Ma ti fate venire pire. A parte la puzza, è meno male che tengo il raffreddore, se no mi avvoleva. È il primo Natale che festeggiamo insieme, quindi la ci fa innamorare, ci ha regalato qualcosa. Se no, a chi ti stiamo in proprietà? E poi vorrei comprarmi qualcosa di carino pure io, non volessi apparecchiare, insomma. È arrivata la tavola, apparecchia Kiss, seguite. Comunque per te guarda sta su maglioncini, c'è questa camicia, su calzone, guarda su jeans dove proprio cuscito in culo. Comunque se devi stare a Babbo Natale, scassate cose. Oppure devi stare a zambugnare, così sta proprio a tema. Ma temo che stiamo esagerando, voglio. Allora, sta a sentire a zia Carolina, Mubeghi, i so femmine tante cose che capisco. Allora, tu due cose non gli devi far mancare mai una femmina, ok? Il rispetto e l'amore. Tu il rispetto glielo dai. Certo. E l'amore? Pure. E per il rispetto dell'amore spendo una cosa e soldi e faccio un regalo a sta voglio. Sabello, fritto in culo. Pigli pure una ciubbina a vento, grazie. Qua stiamo coperti. Ma perché non gli regali questo completino sex? Glielo fai mettere a Natale. Ma perché proprio a Natale? Perché se su metti sei già ne verrebbe fatto. Ma Furni fa sempre a scemo. Guarda questo maglione invece, vedi, caldo, morbido, soffice, chi sta scarpa proprio assai. A posto, incartami sto piumone che amo porto. E non mi scordate questo. Wow, mosso proprio calzato. Sì, ma comunque è una bella comitiva. Ciao, sì. Allora, ragazzi, com'è andata? Il cliente è rimasto soddisfatto? Soddisfattissimo, dire tu. Sì, era una brava persona, sì, è vero, Talmente che era brava l'hanno fatto pure la roba notte. Ma come, ragazzi? Gli avete fatto pagare anche la roba vostra? Scusate, hai detto, ma noi Natale ce l'eravamo a fare. Pavanno, ci hanno fatto pure la roba notte. Ma voi siete pazzi. Meno male che non tutti i commessi sono come voi. Io vi mando a casa. Ma pare pure giusto diretto, sto ammazzando mattina, si è fatto orario. Ne mangiato. Io con voi non ce la faccio. Mi fate diventare proprio cattivo. Vabbè, diretto a Natale siamo tutti più buoni. Tutti. Ma voi non siete buoni manco a Natale.